eccesso di me. Scrivo pagine intere di parole, frutto di smodati, incolti pensieri, perché ho un assurdo eccesso di me. Ho un eccesso della mia incantata mente che dipinge in assoluti bui incontaminati immagini e sentieri di un passato ormai vissuto, di un presente ove vivo e cammino, di un futuro che cerco di pronosticare. Elisa, quale nome mai sarà? Il mio, troppi nomi per averne uno. E allora chi sono e da dove provengo? Senza radici né germogli, l'evoluzione è sviluppata a sé, quasi per aria. Sono solita parlare di me, come se stessi parlando di lei. E chi sarà mai lei? Troppe esistenze per averne una. Fuggo dalla realtà. E perché mai queste continue ossessionanti fughe da quella a cui appartengo? Ah, misera realtà. Fugo da te priva di estenuanti riposi. Ti ho privato anche del mio sonno. E dico addio al mondo, perché il mondo merita il mio addio. Non è meritevole della mia esistenza. Non la comprende nella ricerca. Ne è affascinato. Ma che mi importa? Il mio fascino è falso. Io amo. Amo come ho sempre amato. Ho amato la tenerezza e le carezze. Nella mia innocenza ne sono stata privata. Ho amato l'inconclusione di tutto questo. Per breve mi è stato donato. Ho amato gli intelletti e gli stupidi. Da loro non sono mai stata amata. Vi dico addio. Ora, immeritevoli di me. Io esisto da 17 innocenti anni, ma vivo da molti amari in più, e sono tanti gli anni che ho visto vivermi che sono morta. Vengo qui, tra questi versi, a scrivere il mio epitaffio. Mi vidi nascere tra monti e sentieri per poi evolvere nella mia innocenza su scogli tra i mari. Nelle verdi pianure errai per perseverare. L'eccesso mi fu compagno fedele e la solitudine amante sicura. Nel mezzo del tutto ebbi il nulla e nel nulla vi trovai il tutto. Il mio viso si bagnò nei dolori e seppe godere dei tormenti. Feci sempre ciò che volli senza mai fare quello che scelsi di volere. Amanta ed amante di me stessa, il sesso promiscuo è quel che ottenni. Senza meta viaggiai per ritrovarmi all'interno del reale. Osservai senza vedere per gustare il mio dire. Scrissi senza capire per leggere e sapere. La comprensione mi è stata omessa dall'amore di me stessa. Ora qui giace, nel silenzio di chi giace, sempre io, pur parlando di lei, firmo ora il mio epitaffio. Frammenti di un pensiero, Elisabetta Bardone.